ferma il ring, l'altra ferma la poli e chiamatemi quando kickcate chiamatemi quando kickcate chiamatemi quando kickcate ragazzi perchè ci vuol dire il ring eccolo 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 stop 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 ok vai vai stop stop buonissimo p.r go solo vai ragazzi vogliono fare a me non puoi chiedere buon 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 basta un po' il suo argo guardi qua con la mastery va bene andiamo non ho trickettato per aver capito ok perfetto ok ok non stampo solo che ne ho pesanti va bene sono qui smocko vai vai b damage ci muore muore qua morto morto ma lui lo aveva fatto che cosa fai chalex è morto è morto kickcato kickcato nice kick questo danno piccato di nuovo messo haul bellissimo cazzo danno fultano minchia non ci credo ok sono fulta morto hai capo qui da mettere argo sull'altro giro su morto no non dico hai un stun totem mi capo da mettere per terra si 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 lo metterò qua kickcato no no anti kickc ci becco lo stun bellissimo bellissimo su un altissimo buono buono levo lo stun sennò su di me kickcato kickcato ho la bar ho la bar vai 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 finis finau finis finau vedi giusto fiat su no però qualcuno muore x io bella ehi guarda su un altissimo fiat priest istan no istan istan si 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 giusto un attimino un contrari che può essere anche in blu da adesso con una un iron bar quindi ci muore istan rinketto risk sono su desti ok sono qui resto tutto lo stai nel suito stanno l'ho fiat è in baskin, perfetto, mi hanno cliccato sei fine? mi serve ai disper per i pyre ora, vai bellissimo ti fai al hunter ok, perfetto, bene ho stun fu su due, teniamo pesante, va bene vai vai, sono qui vai, fu stun ok, go sono fine, sono fine bella fu stun ora, vai vai infiale l'old druido bellissimo, ok sono full rogue, andiamo rogue pronto? abilità ma giusto su rogue, mi serve un sap dopo su resto, va bene corsa, corsa sono in clone, me lo tengo eh bella, sono fine ok guarda, perfetto, perfetto hai il sap per il druido, sap per il druido e go, va bene appena scadano poli poli ancora, poli ancora fjr druid fjr druid full perfetto perfetto nice faccio full stun, full stun druid bellissimo vai, vai, vai solo, vai solo, pronto? sono poli, poli, poli ai costi, ai costi ok, cost, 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 cost finito il costo è morto, non è combattere di niente non è combattere di niente ci muore questo mino, ci muore pulzioni per i file, zio, va bene vado sono solo che, eh, smoke fjr mage, fjr mage fjr bro fjr sono in prova, sono mi ricipa ricipa occhio bollo, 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 dove sei? sto qua, sto qua, ne vedi stanno druid, stanno druid no, full cyclone ok, sei su, ci muore stu, lo devo fare sap o full? fallo, fallo, fallo bellissimo ok fire maggiore posso fare sì sì voglio voglio fiera il druido al no sorry 1 to cazzo di cosa lo che cada la trabola sono in poli me la tengo a pio ciclo non è tolto ragazza non senza triggio c'è un fiala roga perfetto stop roach 9 up tiro frito disperlo sono in stun mi serve a astra ragazzi fiala roga pure su fiala roga fiala roga ok guarda questo lora fuori fuori hai kickato me lo sto dispellando awl ok sono fuori fine ci muoci qua fuori ancora lo killo lo killo promise lo killo sono in poli sono in poli bene gira su rob sono in polio danno du du perfetto ok gira su rob bello che l'ho tolto da quella dip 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 fiar du fiar du bellissimo sofia bellissimo vai un momento hai sap dopo hai sap? sap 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 bellissimo bella fico panni no ma ci siamo canterati poi il sap eh lo sap lo sap fico fai xd t c'è abbiamofi siamo in live fai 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 Ok, go. Sì. Go sull'alto, va bene, go. Sono qua. In between now. Ci muore, è morto lo su qua, è morto. Esplode, esplode. Bella. È sbagliato, Dolce Con. È sbagliato. È sbagliato. È sbagliato. È sbagliato. È un bug. È un bug. È un bug. 100-0 che è il vertigolo. È sbagliato. È sbagliato. È sbagliato. È sbagliato. È sbagliato. Che vergogna. Vedete a un certo punto Imba che diceva, è morto, è morto. Imba guardava la schiena e vedeva lungo che da solo con kill spray lui non faceva niente Imba. Cos'altro? Ok. Faceva Imba. Ok, mo' posso togliere le mani dalla pastira, tanto sei morto. e in.